Tutto è pronto, questo è il gran finale di Galeata Scott Talent 2015 Vi ricordo la regola fondamentale, chi applaude per un'esibizione non deve, non può applaudire per l'altra Partiamo subito con l'applausometro del pubblico, applauso per il primo ragazzo che si è esibito Applauso per, fai 50 passi avanti, Tommaso Ok, grazie, vi ho visto eh, chi ha battuto le mani per Tommaso, stia fermo Seconda esibizione, eccola, la Madeline, applauso per Madeline Grazie, il pubblico è sovrano questa sera Terza esibizione in finale, applauso per Martina e Maya E allora, io rischio di prendere le botte questa sera Vabbè che l'applausometro non sbaglia, ma direi che ci siamo avvicinati Ma Ok, ok, allora Allora, c'è una parità, un colpo di scena C'è una parità tra il ballo, la categoria del ballo e la categoria del canto, la Madeline Quindi, chi ha battuto le mani per Tommaso, devi stare un attimino fermo Può battere le mani per o la Madeline o per la Martina e la Maya C'è un esecuo, dobbiamo capire bene, ok? Applauso per la prima ad esibirsi, Madeline Ecco, l'applausometro ha dato il suo risponso È stato segnato dal notaio Applauso anche per la categoria del ballo, Martina e Maya Io guardo il notaio, eh, perché non sono io che decido Eh, attenzione che arriva la busta Me la porta Maria Di Filippi? No Scrivetemi che è il vincitore Massimo, metti su una musica di suspense Partiamo dal primo classificato e dal terzo Terzo Classificato di Caleata Svot Talent 2015 Un grosso applauso per Chi sarà? Terzo classificato Tommaso Tommy, prenditi questo applauso Guarda che adesso ti portano la coppa meritata, eh Lui si avvicina sempre alla vittoria E anche l'anno scorso per un soffio Ha sfiorato la vittoria Alza il suo trofeo Grande Tommaso Grande e bravo musicista, eh Bravo E' bella la mamma Angela, bella Grande, no, ma resta qui Tommaso Io guardo il notaio Che mi fa l'occhiolino E io con un occhiolino capisco subito Che La seconda Classificata E' lei L'ho avuta a scuola un anno scolastico Ma ha fatto due maroni così Ma la sono ritrovata qui sul palco E per me è stata una bella sorpresa, eh E' lei Madeline Seconda e trecibocchata Galeata Sport Talent Brava Madeline Bravissima Alza il trofeo al cielo E allora Prime Classificate Galeata Sport Talent 2013 Sono la loro Martina E' Mario Bravissima Alza di nato Il vostro trofeo La figurina del panno Bravo, bene E' Mario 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 Ma dove scappate Ragazze Dovete ballare Dai E' Mario Sì Dovete ballare Mario E' Mario E allora All'esimizione finale Di saluto e back to newies una buona sera da Ennio, buonanotte, ricordo che è una festa della Madonna dell'Ubiltà, un tiro buona di sera con la mano terminale, e domenica sera ci sarà nuovamente io per il mio pernoval e un super tombolone, vi lascio all'esibizione finale, eccole, Martina e Maia, buonanotte! A presto A presto E allora tutti i concorrenti, la fine del ballo, vi voglio tutti sul palco per la foto finale di gruppo, l'ho scappato via A presto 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 A presto